Un ragazzo di 18 anni è morto sabato mattina tra le acque del Naviglio Grande, tra Turbigo e località padreniana a Robecchetto con Induno. Il giovane era entrato in acqua con suo kayak per scendere lungo il Naviglio, ma è rimasto incastrato in una putrella sporgente. A nulla sono valsi gli immediati soccorsi dei vigili del fuoco e del personale del 118.